ti voglio bene come una sorella ma gli affari sono affari va bene ok i miei clinti non li devi toccare per colpa tua perso 200 follower sono entrati tutti nel mio sito non lo faccio più dai te lo giuro sta arrivando qualcuno sta arrivando qualcuno sei da tossire è un cowboy questo me lo cavalco tutto solo non più I like you dimmi la cosa la verità cosa guardi per prima cosa in una donna che lo sia che lo sia diceva poi bello brut che si però a me che sia ecco lo sta arrivando chi è ciao tesoro dove vai vieni qui vieni vieni ma vieni che ti conviene vieni che ti conviene mi conviene certo faccio tutto com'è faccio tutto bellissimo ci manca il decimo calcetto 13 minuti fate a cambiare ti aspetto al campo anche lì venga pure lì non si sa mai manca qualcuno eh te lo spero eh si che ne dici ma che una bella tentazione altri nove nello spogliatoio sono tutti imbrizzuati dai andiamo aspettaci